musica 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 fermi così attaccati eh, fermi, non va a prive, attaccati fermi bravo, bravo, Giulia fa gioco un po' grazie, guarda qui! va bene va bene andrei vieni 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 più l'ora non solo Giulio va bene va bene siamo chiusi ci chiudono bene porta su porta su porta su porta su porta su porta su eh eh oh non andare laggiù si stavi laggiù sta buono uno lì uno lì gioca bravo bravo buono Giulio va bene faccia una bella cosa sperca guarda male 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 va bene guarda male guarda male bravo bravo guarda male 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 bravo Tony va bene, va bene, fagliela stoppà Giulio non lo ha chiamata subito bravo Tony va bene, va bene bravo Tony va bene bravo Tony va bene oh, Möglichkeit e Tiro e qui porta?тиra! piano piano? oh, prova! eee! ma c'e sta il portiere sy a destra! a destra, mosso a destra Sì. bravo Stier, bravo Lelio, bravo Lelio